Cascarito, sai tu se casca, sono serio? Dai, allora ho so Cascarito, c'è quello io che ho detto Non mi ho capito Basta, non mi ho capito No dai, basta, fammi seri Ah, che si te vedi Non, non mi è vallido così Ah, per me, che cammino te è acqua, è dio Cascarito, c'è un cascarito, c'è Ah, rido, è quello finito Musa, è raro, va? Qui di fun, figlio, c'è È il cuore C'è, tocca cambiarlo, metter il telefono, anche Ma io rafasciare di agora